questo rumore? Ah già, stavo aspettando qualcuno. Siete voi amici esploratori? Benvenuti, sono Pandino, l'amico che vi mostra gli animali da vicino. Stavo proprio leggendo il mio grande libro degli animali e oggi vorrei parlarvi di un gruppo molto importante. Gli animali della fattoria. Voi li conoscete? Sapete come sono fatti? No? Ci sono così tante curiosità che possiamo scoprire insieme. Cominciamo subito la nostra esplorazione. Mucca. Guardate, una mucca! La mucca ci dà il latte che beviamo a colazione. Il suo verso è mu. Gallina. La gallina fa tante uova e ama stare nel pollaio con le sue amiche. Il suo verso è coccodè. Maialino. I maialini adorano giocare nel fango. Il loro verso è oink oink. Cavallo. Il cavallo è forte e veloce, perfetto per le passeggiate nei campi. Il suo verso è Iiii. Pecora. Le pecore hanno un soffice manto di lana, perfetto per fare coperte e maglioni. Il loro verso è beh. Cane da fattoria. Il cane aiuta il fattore a controllare gli animali e proteggere la fattoria. Il suo verso è pau pau. Gatto della fattoria. Il gatto aiuta a tenere lontani i topolini e ama dormire al sole. Il suo verso è miau. Capra. Le capre mangiano quasi tutto e producono latte delizioso. Il loro verso è meh. Coniglio. Ecco il coniglio! È morbido e salta velocissimo. I conigli adorano le carote e le foglie verdi. Il loro verso è squit squit.
L'anatra. L'anatra adora nuotare nello stagno e ha un becco piatto. Il suo verso è quack quack. Lama. Il lama è un animale molto buffo e soffice. Viene spesso usato per trasportare pesi. Il suo verso è tacchino. Ecco un altro abitante della fattoria, il tacchino. Ha tante piume e un verso buffo. Il suo verso è glu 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 glu. Asino. Ecco un amico speciale. È molto forte e aiuta nelle fattorie. L'asino è paziente e può trasportare pesi pesanti. Il suo verso è i-o, i-o. Bravissimi! Avete superato anche il mega quiz. Wow, è stata proprio una meravigliosa avventura. Direi che per oggi abbiamo finito. Che ne dite se ci vediamo la prossima volta per scoprire un nuovo animale insieme? Adesso continuo a leggere il mio grande libro degli animali, così sarò pronto per la nostra prossima esplorazione. Ciao piccoli esploratori!